Ciao imbruttiti, oggi siamo a Santon, in provincia di Venezia, sulle rive del fiume Brenta, e qui il 25 aprile si trasforma nel regno del barbecue veneto. Siamo venuti a chiedere cosa la gente pensa della polenta. Andiamo a vedere. Cos'è per te la polenta? E tette già polenta, ma no perché magari tette già Anche come forma, Ah, così, no, non così. Miscuglio di acqua e farina in tutti i modi, insomma. Integrale, già bianca, coi tocchi, senza tocchi, eccetera. Una cosa da mangiare buonissima. La cultura veneta. La vita, un po' la vita, le origini, la vita, le origini. La polenta alla fine è l'alimento che tutti mangiavano una volta e che tuttora viene mangiato. Polenta, uno stile di vita, diciamo. Come dire, la polenta senza baccalà, cosa vuol dire? Niente. Sì, ma dovrebbe essere il baccalà senza polenta, cosa vuol dire? Sì, vabbè, insomma. tetta quella polenta fresca oppure la polenta quella che si è passata dopo un giorno, no? E diventa più dura e ora quella si è tetta più formosa, ecco. Che piatto le prepareresti con la polenta? Polenta e ragù, sempre sta invece. Polenta e ragù? Polenta così no, sai che mai è mio, è memorosa. Polenta e ragù va bene così. Di cibo un risotto con i funghi peppini, buonissimo. Funghi trifolati con polenta e pancetta. Niente piatto. Era il romanticismo qua, zappare a polenta e sbrodegarla tutta. Quindi il romanticismo è far la polenta e la sbrodeghi tutta, ovvero gliela spalmi tutta addosso. Sì. Se la ragna ancora meglio perché ha tutti i tocchetti. Classico polenta e ossi e salsiccia. Ma la salsiccia viene lì a dopo però. Per essere romantico. Sì. Una grigliata senza polenta è? Come un culo senza buco. Come il gelato senza il cono e senza coppetta. Dove cazzo mai detto il gelato? Poi ma? Ne tasse il culo col giornale radio. Con mangiare che figa uno che è budando su. Una mona che non si bagna. Non è una grigliata. Carne e basta. Non ha senso. La grigliata senza la polenta, che grigliata è? Niente. Perché la grigliata senza polenta e senza gli amici non è nulla. Soprattutto gli amici della polenta, ragazzi. Quindi se non siete amici della polenta neanche fatevi vedere. Come ti senti quando ti chiamano polentone? Benissimo, perché è vero. No. Non so, non so cosa dirgli, grazie. Ok, se dite a Rocco sei un polentone, vi dice grazie. Giusto. Ma non lo sa benissimo neanche lui. Io mi sento veneto, essere veramente vivi, perché non c'è niente di meglio. Divertirsi ed essere vivi la stessa cosa. Orgoglioso. Poi intorno non si mica un'offesa. Cioè, a fine a polenta fa parte di noi altri come e cazzo ne so, come a Fiorentina poi ai toscani, cioè, stessa roba, non cambia niente. Loro dicono polentoni, è così, cioè, ma si sa, ma io non è che mi offendo, infine non mi hanno detto. Non mi offendo, perché io infine lo sono. Sono nato qua, non è che scampi al tuo destino. Sei un polentone se sei nato qua. Se mi chiama polentone perché so veneto e mi piace essere un polentone, ma Secondo me non è un'offesa polentone, anzi è un complimento secondo me polentone. Io gli direi grazie di dirmi polentone, ne vado fiero della mia terra, vado fiero di quello che noi mangiamo, che noi viviamo, assolutamente, non è un'offesa. Consiglieresti a un tedesco la polenta? Sì, perché è facile. Non ti piace, non è romantico? Non è romantica perché la polenta no. Quindi i tedeschi sono più romantici con i Würstel? Würstel e crauti e così. Ah, Würstel e Krauti sono romantici, la polenta no.